Ma sì, sì. Luigi, una bottiglia del solito. Beh, una bottiglia, non esageriamo, una bottiglietta basta. Una bottiglia? Luigi! Comandi? E quanto costa? Ottomila. Oh. E' giusto? Ci vuole allegria. Olì! Ma io chiamato, non vado a rocchio? Io rocchio, scusa tanto. No, no. Tu somigli tutto al mio primo amore. Io? Veramente. Allora, era un bel luogo. Ma tutto lui. Tutto disgraziato, Vigliacco. Io. Non lui. L'ha rovinato. L'ha rovinato la vita. Adesso stai in maniera gli stadelli. Io ero un'artista. Lavoravo sul teatro, per l'Ascia. Doveva andare in America, non avevano fatto persino provino. Con una scusa che dovevamo scusarsi. Lavorarei in escoltatia. Adesso stai in maniera. E come senti? Ho proccito. Fai le chiamalucide l'unio e ogni tanto mi scrive. Grazie, grazie, grazie. Sopra! Sopra! Oh! Sei proprio simpatico. Tua angostaia. Eh, con te posso parlare, mi posso sfogare. Ma sì, ma sfogami io anche, sfogami. Mia madre stanno per buttarla fuori di casa. Stamane ho ricevuto una lettera. Sta male. Occhio. Occhio. E chi è il luccio? E lo ragazzino mio ha avuto gli orecchioni. Abita con certi parenti vicino a Vitero. Mi dispiace. Quattro amici. C'è un figlio, c'è un figlio. Fa cinque anni e mezzo. Lo vuoi più dire? Sì. Sì. Che prego. E c'è il padre? Il padre. C'è pure la barba. Ma questo è mio fratello. Ah, già. E volevo mille e cinque anni con la barba. Non mi sembra qualcosa possibile. E' disoccupato. Lavorava ai mercati generali? Sì. Poi gli ho fregato il furgoncino. Adesso ha tre figli davanti a me. Oh, povero bambino. A cinque anni c'è tre figli davanti a me. Oh, no. Parlo di mio fratello. Tu mi so qui. Se l'assumiglio però. E' tua zia? Quale? No. E ci serve un'anzia malata però vivi che non ci deve essere un'anzia malata. Ma no. Mia zia è ribampita. C'è stato i bombardamenti. Che felice disgraziata. Che felice disgraziata. Che felice disgraziata. Che felice. E tu come sei tutta? Avvenita. Senti la rumore. Ti piace? Si. No. Si. A me dar un po' che con buoga. Ti piace. Che bello. Che bello. Che bello. Mi dà. Sta. Mi dà. Adesso. Che bello. Votre. Ho. Devello. Si. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.